Dopo aver avuto notizia attraverso il monitoraggio dei social dell'organizzazione di questo evento sulle colline del Montello, abbiamo deciso di pianificare un intervento garantendo un adeguato effetto sorpresa. Ed è una sorpresa davvero quella che le Fiamme Gialle di Treviso insieme ai Vigili del Fuoco hanno fatto ai 220 ragazzi riuniti all'ex ristorante Dametto sulla strada panoramica a Nervesa per una festa di carnevale totalmente abusiva di cui comune ed enti preposti erano all'oscuro. A organizzarla un 19enne di Arcade che è stato denunciato alla procura per violazioni in materia di sicurezza, in particolare antincendio. Niente indicazioni delle vie di fuga, né segnaletica né estintori revisionati. I superalcolici, quelli sì, c'erano. Abbiamo trovato anche 3 casi di somministrazione a ragazzi di età inferiore ai 18 anni, per cui sono scattate le violazioni e le segnalazioni alla prefettura di Treviso. Violazioni che prevedono sanzioni fino a 2.000 euro. Non basta, al lavoro c'erano addetti al guardaroba, alla somministrazione degli alcolici, alla sicurezza e un DJ. Il tutto eludendo le norme fiscali e sul lavoro, per non parlare della SIAE. 15 euro il biglietto d'ingresso in prevendita per un incasso, ci vuol poco a calcolarlo, di oltre 3.000 euro. Una bravata che costerà cara al 19enne che l'ha organizzata e pubblicizzata. È un giovane ragazzo che si è inventato questa festa, io spero l'abbia fatto in buona fede, voglio sperare, perché altrimenti pensare di fare queste cose qua con l'intento proprio di eludere tutte le verifiche sarebbe ancora più grave. Le feste abusive sono sempre più frequenti, territori come il Montello si prestano a raduni in contesti isolati e il comune promette massima attenzione, lanciando un appello a cui si associa anche la Guardia di Finanza. Faccio un appello ai ragazzi, non cercate le vie brevi per fare queste feste, per raganellare qualche soldino, fate le cose fatte bene, gli uffici del comune sono sempre disponibili per capire un attimo come devono essere fatte queste cose, per rispettare le norme e guardate che la salute è una sola, quindi state ben attenti. Ci si può divertire rispettando le regole.